Eh, ero i caccialli verdino gianni, cortondolati del grande, poscio il dol da raccattere, sientele a vivere, per ronde e cante, cante, babaculla, e questo c'è i carti, eh? Vivo, lo porto un console a raccattere, lì c'entra fuori, calciatore per tutti e torti, e caldare a vivere, eh, ma caccialli, e tutti i consoli e gli spettatori, ah, piccolo, come è morto, eh? Facciandola a vivere, e dopo non caccialli a cartoni, intorno d'Italia, per ronde e carte, un, e due, tre, quattro, per scaldere, feldere, chiedere, ah, caccialli, da romon, contori, capito! Θα παρακαλούσαμε, όμως, τώρα, τον διερμηναία του μεγάλου προπονητή, να μας μεταφράσει, τι ακριβώς είπε. Το ένα, το, neppe, neppe, άξo, ασατά, το, είπε, ατ'os, ti, den, ki, grixa, παλαλίτσα, s'o, lan, ne, grixis, για te, me, ni, pa, la, allo, pra, manen, ti, pa, lan, tha, per, o, ter, ma, to, fulacan, tha, dia, din, so, pa,k, ο, pa,k, pa, thad, dî, din, so, haf, ο, haf, thad, pè, stu, ένα, δύο, ας, pè, stu, και, τρία, τέσσερα, τι, den, ki, indon, θα παίρνει, παλιά, θα δει, ντ-το, grazie anche io e questo a rimanere ciò colore del sistema 134 conta la sfina per c'è della vivere che carta cancia della vive grazie cari amici grezzi e ci vediamo e su volto la sistema 124 arrivederci arrivederci